Gatteo Mare! Ciao Gatteo Mare, guardate! Viene delle lezioni! Ciao Barbara! Provincia Biancona! Eccola qua, la piazza di Bellaria! Ciao! Cisina! Ciao! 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 Arrivano! Eccoli qua, la piazza! Ciao bambini! Wow! Guardate un applauso! Ciao da Corre Pedrera! Gerva! Eccola qua, la piazza Pascoli! Ciao! Ciao Gatteo Mare! Eccola qua, la piazza della libertà! Ciao! Rimini! Oh, ci siamo! Guardate quanto agente! Ciao Piazze, bello! Ottimo l'applauso! Viva! Applauso! Eccola! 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 Viva! Eccola! Eccola! Cacuti! 돈던ine! Abfiazze, bello! Abrazzate! Iñbarra! Iñbarra! Uñbarra! Eccola! E e— i предложi! Eijú!